Come una foglia era verde, come una foglia vibrava fino a quando... Ciao, sono Alberto Turchetto, chitarra acustica. Ciao, sono Antonio Moretti, chitarra elettrica. Ciao, sono Marco Dassi, basso elettrico. Ciao, lui è Ludovico Antica, batterista, e io sono Massimo Francescon e sono il cantante della Massimo Francescon Band. Siamo una band tra Conegliano e Vittorio Veneto. E chi sapeva che finiva? Noi siamo nati nel 2013 in occasione di un disco che si intitola Cuore Nero, più o meno in questa formazione. L'unico a cambiare è stato il batterista, che al tempo era Matteo Ciciliotto. E come ogni notte da quella notte noi cantiamo una... Veniamo tutti da mondi completamente diversi. Appunto folk, che è l'impronta grossa che dà appunto lui, sicuramente anche per il brano citato della Diaz. E poi quello che mi riguarda, sicuramente per Jam, sicuramente il rock, sicuramente il mio background è anche più nella sperimentazione, nella psichedelia e anche qualche sfumatura un po' fusion, insomma, che a me piace come tipo di sonorità, e quello sicuramente ha dato un po', ha contribuito a riempire il fulcro che sono i testi scritti da Massimo Francescon. Quanto riguarda i testi, effettivamente la tematica è molto sociale. Cuore Nero è nato con l'intenzione di andare un po' a scovare le problematiche create dal conformismo nella società. E appunto la bellezza, secondo me, di questo disco è che sono state accompagnate sempre in maniera abbastanza consona da quello che è stato l'arrangiamento musicale che hanno proposto i ragazzi. Scritto di anarchia e di terrore ci incantiamo delle virtù. Allora, io sono un cantautore perché sono un cuoco e diciamo la vita di un cuoco è molto impegnativa, è la mia valvola di sfogo. Prima di tutto, ecco, diciamo che sono un cantautore per quello. E poi perché ho la passione grandissima di scrivere già da quando ero bambino, e credo che le parole accompagnate dalla musica riescano ad avere un po' più di incisività o quantomeno di spazio, perché non scrivi poesie? Penso che una persona l'ascolti più volentieri, ecco. Tutto qua. Stiamo lavorando su 2 pezzi che hanno già avuto un bellissimo riscontro a Rock Targato Italia e a Sanremo Rock, al quale quest'anno non siamo riusciti a partecipare alla finale dell'Ariston perché ho avuto un'operazione alle corde vocali, che comunque si è risolta in poco tempo, però era proprio in quei giorni. E sono 2 pezzi che secondo noi hanno il loro perché. Ecco, ci stiamo lavorando sopra da mezzo anno ormai, proprio dal periodo Covid, e si intitolano Piano Piano e Quello che io non so, e spero che presto siano un po' alla portata di tutti, perché magari riusciamo a pubblicarli con la loro veste definitiva, ecco. Come vi accennavo prima, abbiamo cercato di investire un po' di più nei concorsi e questi sono i 2 pezzi che quest'anno andranno al premio d'André, aiutatemi, a Musicultura, e, insomma, i concorsi quelli un pochettino più importanti per la musica d'autore e ai quali abbiamo presentato questi 2 lavori. Da quella notte io vi canto una canzone a voi che più non dormite. Io, come ti dicevo, scrivo da quando ero molto piccolo e ho sempre cercato di scrivere in rima. Le canzoni, bene o male, sono tutte quante in rima. Questo perché secondo me esprimere un concetto, trovare un capo, una coda che io trovo nella rima è una cosa molto elegante e molto difficile. Farlo per varie battute è difficilissimo e mi piace come gesto.
lo trovo anche un allenamento molto importante per la mente, per le idee, per trovare un certo tipo di elasticità, anche poi per trovarne delle altre. E per quanto riguarda invece il cosa vado a scrivere e il perché vado a scriverlo, mi piace pensare di essere non un giornalista, un giornale. Quindi che le persone che si avvicinano al mio modo di scrivere trovino quello che cercherebbero in un giornale, quindi sfogliarlo per trovare dell'attualità, delle notizie, trovare anche ad un certo punto lo svago, magari la provocazione soprattutto. Cerco quasi, e ci sono riuscito quasi in ogni canzone, di non trarre delle conclusioni, pur esprimendo la mia idea e i concetti come li vedo io, ma come appunto un giornale fa. Il giornalista esprime un concetto, ma la penna è sua e quindi per forza di cose esce dalla sua anima. È difficile non dare un punto di vista. Però non voglio tirare le fila del discorso, perché credo che chiunque ascolti della musica debba avere la possibilità di vederci dentro quello che più immagina in quel momento, anche se il concetto è chiaro, ok? Quindi mi piace molto giocare sulle immagini. Direi che le mie canzoni cercano di essere delle fotografie dell'attualità messe in prosa. Quindi noi della Massimo Francescon Band vi salutiamo, vi invitiamo a comprare il nostro disco, eccolo qui, Supportate fisico. esatto, lo potete trovare sulla mail info@massimofrancesconband.it e ve lo spediamo noi. Seguiteci su www.massimofrancesconband.it, sulla nostra pagina Facebook che è /MassimoFrancesconBand. Abbiamo un canale YouTube che trovate su YouTube cercando Massimo Francescon Band, e la nostra musica in linea generale la Guardate trovate il nostro ultimo video, il mio viaggio, In concorso. La nostra musica la trovate in linea generale su qualsiasi piattaforma digitale da Spotify in poi. E appunto, come diceva il nostro caro Tony, sostenete la nostra musica. Ciao! ciao! Per il mio viaggio partirò, per il mio viaggio partirò, per il mio viaggio partirò, per il mio viaggio partirò. Non sono pronti per capirci, non sono pronti per capirci, non sono pronti per capirci, per il mio viaggio partirò.